Oh che bello uno bellino qui, vediamo se quest'altro Allolo, allolo, allolo qua Si nascondono eh, eh piccini Eh, mentre tu pulisci quello Tu raccogli, raccogli quest'altro, va Ogni tanto, eh, col vento, col freddino Qua e la, qua e la Qua e la, qua e la, qua e la, qua e la un belloccio va tutto bene quello lo lasciamo lì un'altra un'altra gombone un'altra guardate che bella scena il bombolone guardate qui tutta la pietra praticamente e guardate dov'è ha annocchiato questo fungo guardate qua pietre pietre ed ecco la tana del fungo incredibile guarda dov'era un panato e andiamo a raccogliere anche gli altri un po' e chissà contenta cosa un giro a destra il fratellino le pulisco un giro a destra un giro a destra un giro a destra un giro a destra che ci fai tu qui in mezzo al canalone eh il canalone dei dei camosci bello chiudiamo i buchetti se no poi qualcuno dice ma come chiudi i bocchi che canyon ragazzi wow ehi cucù fortemente voluti veramente cercati alla grande ciao a tutti amiche e amici del canale ci abbiamo provato di nuovo come vedete è andata ancora bene nonostante il vento il secco abbiamo trovato un angolino in cui ancora qualcosa il bosco ce l'ha regalata che ne pensi Riccardo molto bene ci siamo divertiti alla fine dai siamo ben contenti ancora qualche bel funghetto è uscito anche qualcosa di fresco ciao a tutti ciao a tutti ragazzi divertitevi ciao